Grazie a tutti. Agenzia Napolet, dove li troverai professionisti del settore. Cerimone, feste di piazza, catering, noleggio auto per l'occasione, animazione, scatola sorpresa e quant'altro. Napolet, contattali subito sul seguente numero. 366 2833 575, agenzia Grandi Spettacoli, Napolet. Napolet, direttore artistico Maurizio Barbieri, collaboratrice Mena Salvagente, agenzia Grandi Spettacoli, Napolet. La novità? Puoi finanziare tutto in sede, senza busta paga. Realizzi il tuo sogno. Buonasera, buonasera, buonasera i nostri telespettatori. Siamo andati non da giovedì perché ieri era la festa della donna, saluto a tutti quanti, anche la TV Parteno, per tutto lo staff. E vado a presentare subito il mio caro amico, Jenny Forte. Buonasera. Ciao, Jenny. Tutto a posto? Il microfono, il microfono. Sì, prendiamo il microfono. Buonasera a tutti, grazie, grazie. Come è andata questa settimana? Benissimo. Hai avuto delle telefonate? Delle telefonate, mi stanno a buffare i complimenti. Vabbè. E sto contento, sto contento. Devi fare dei saluti, a chi dobbiamo salutare? Saluto a tutti quanti, chi ci segue da casa, e saluto alla mia amica che si chiama Carmen. Ah, la tua amica Carmen, un'amica segreta, non si può sapere chi è. È un'amica segreta. Ah, un'amica segreta, non si può sapere, bene così. Allora, voglio salutare anche a zia Carmela dei quartieri spagnoli che mi ha messaggiato poco fa, tutti i quartieri di Napoli, Forcello, Sanità, tutta Napoli. E poi voglio salutare a un amico di Ostia, Walter da Ostia. Ciao Walter. Che ci sta vedendo sul computer, come si dice? Streaming. Streaming, io non sono social, io sono della vecchia guardia. Ok, allora Jenny, facci ascoltare subito un bel brano. Sì, noi siamo figli di Napoli, autore e arrangiatore Vincenzo Ippoto, che lo salutiamo. Che lo salutiamo, buonasera. Che lo salutiamo con affetto. Bravo Jenny. Io sono orgoglioso in sta città, dopo che sono nata cà, ma più bella che c'è sta. Noi siamo figli di Napoli, autore senza teatro, la ricchezza senza renare, che sia scuola particolare che nasce a casa. Noi siamo figli di Napoli, adomare gli specchi sul sole e farlo scendere piccola. Noi siamo figli di Napoli, adomare gli specchi sul sole e farlo scendere, tradizioni, cultura e canzoni. Noi siamo figli di Napoli, adomare gli arti, adomare gli strumenti, non si può credere. Sono capace pure per la pizza, tre ore per aspettare, ora mai ho sanno tutto muro che è bello magna. Si può lo pallone, la vola in me parla, si in me che un forte non ci vanno pensare. Pallone male sta bella città, ma sta sempre qua. Quando artista c'è, sono nata c'è, non so troppo per contare, ma che ne parla ma fa. Ogni strada porta un nome che ha fatto cultura, non mi po' è prescrittore, ma quando è stato cantante attore. Io ho visto che è capace più bello che sta città. Noi siamo figli di Napoli, adomare gli specchi sul sole e farlo scendere piccola. Pure quando si spanno i panni, fare un spettacolo, tradizioni, cultura e canzoni, nascettano a casa. Noi siamo figli di Napoli, non mi guarda gli strumenti, non si può credere. Sono capace pure per la pizza creare per aspettare. Ora mai ossano tutto muro che è bello magna. Si può lo pallone, la vola in me parla, si in me che un forte non ci vanno pensare. Pallone male sta bella città, ma sta sempre qua. Noi siamo figli di Napoli, adomare gli specchi sul sole e farlo scendere piccola. Pure quando si spanno i panni, fare un spettacolo, tradizioni, cultura e canzoni, nascettano a casa. Noi siamo figli di Napoli, non mi guarda gli strumenti, non si può credere. Sono capace pure per la pizza creare per aspettare. Ora mai ossano tutto muro che è bello magna. Si può lo pallone, la vola in me parla, si in me che un forte non ci vanno pensare. Pallone male sta bella città, ma sta sempre qua. Mamma mia quel sole del maestro alla fine di questa canzone è bellissima. E' un bel progetto. Un bel progetto, poi è una bella canzone, eppure che l'ha da là che è bella. Possiamo dare un annuncio? Come no? Nel 2024 ci saranno altri singoli. Non ci sarà uno prima del 2024. Uno prima del 2024. Lo puoi dire, di quello di Antoine, non dire il titolo, di Antoine. Non si dice. Una canzone di Antoine e poi stasera il nostro grande amico, che poi dopo lo presentiamo, ci ha detto anche una sua canzone vecchia data, che la dobbiamo anche incitere noi. Va bene? Sì. Adesso volevo fare, chiamare subito il primo ospite. Sì. Signore e signori, Pino Alfieri. Bravo piano, bravo piano. Buonasera. Come stai? Buona, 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 buona giovanotto. Microfono, ecco qua, ecco qua. Il microfono. Buonasera a tutti quanti, buonasera a te Maurizio. Come stanno andando le cose? Non c'è male, non c'è male. C'è la canzone che tu me l'hai benedetta, che la laga piace tanta tanta a te quella. Come fa? Come fa? E non da vozzamacusi, come amo tu. Brava. Dove lo facciamo? Bravo bravo. E io però stasera innanzitutto voglio salutare a tutti quanti che ci seguono. Volevo salutare alla tua signora con un abbraccio. Grazie. Con una presta guarigione. Ciao mena. E a tua mamma. Ciao a tutti. A tua mamma che ci sta riprendendo. Poi ci siamo dimenticati di fare gli auguri alle donne perché ieri è stata la festa delle donne. Ah sì. Aguri a tutte le donne. Ieri non siamo andati in onda perché era la festa delle donne. Lo facciamo adesso che gli auguri a tutte le donne. Allora io volevo ritornare indietro. Maurizio. Sì. E 27 anni fa, per dimostrare al pubblico che 27 anni fa già facevo la musica dance. Dance, sì. Un brano che a te piaceva tanto. Sì, sì, sì. Cioccolatina, te la ricordi? Ah, come no, bellissima. E stasera te la faccio ascoltare anche a te questa qua. Va bene. Vediamo un po' se ti comprate di me, ok? Siamo anche in diretta TikTok sul mio profilo stasera. Voglio salutare tutti i tuoi amici. Un abbraccio. Poi siamo in diretta anche su Facebook. Sì. Te salutiamo anche sul mio canale. A tuo nipote che ci stai riprendendo. A Antonio D'Agostino, grande pubblicista, pubblicista mio. Sì, bravo. E un saluto alla tua agenzia, Napoli. Napoli, la grande Napoli. Napoli. Napoli, mille paure. Siamo da 30 anni. Sì, sì, lo so. Con questa agenzia, Napoli. Ok, allora vogliamo proprire il suprano. Ok, vai, vai, vai. Ok, cioccolatina. Pino Alfieri. Grazie. Pino Alfieri. Pino Alfieri. Sì per me E in tala parola Io so con te Ma fammi sentire Che l'amore è sotto te E capo sempre Non ce la sanno più Cioccolatina Io ti chiamerò Cioccolatina Vuoi amarmi tu Chocolatina, io ti chiede l'or Sulla ne vant que di freddichina Chocolatina, stagichina me E tu me sèmpe, che noi mi me E tu me sèmpe, che noi mi me E tu me sèmpe, che noi mi me Amam jacuzzi Un po' capì, come un nasi con me Che il mio universo comincia insieme a te Ma fammi sentì, che l'amore soffa te E capo sempre, non ce la sanno più Chocolatina, io ti chiamerò Chocolatina, vuoi amarmi tu Chocolatina, io ti chiederò Sulla ne vant que di felicità Chocolatina, stagichina me E dimmi sèmpe, che tu ami me E poi, sempre, dacciati Chocolatina Chocolatina, io ti chiamerò Chocolatina, vuoi amarmi tu Chocolatina, io ti chiederò Sulla ne vant que di felicità Chocolatina, io ti chiamerò Chocolatina, vuoi amarmi tu Chocolatina, io ti chiederò Sulla ne vant que di felicità Chocolatina, io ti chiamerò Cioccolatina vuoi amarmi tu Cioccolatina io ti chiederò Sulla nuova di felicità Grazie, grazie Bravo Bingo, bravo Dopo 26 anni è ancora attuale Bella, me la ricordo, me la ricordo Io volevo salutare le mie nipotine che mi stanno guardando Ci associamo ai tuoi saluti In più mio nipote che ci guarda dalla Calabria Un bacio Il mio figlio Ok, allora Dimmi, dimmi Allora, vi fai ascoltare un'altra canzone Vogliamo fare quella che piace a te? Sì Andiamo anche il video Ok Anche il video Allora, vi fai ascoltare un'altra canzone Allora, vi fai ascoltare un'altra canzone Allora, vi fai ascoltare un'altra canzone La notte non finisce mai L'orologio sembra fermo Allora, vi fai ascoltare un'altra canzone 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 Yeah Non esistono le parole per chiamare questa emozione Non può esistere amicizia e si ti senti in te canzone Per sta buona non ti pensa ma tu sai che è una visione L'orario tuo suono che è più bello fra tutto e costellazione E mi piace nel capilla che si muove in tutto niente Se è così bella che in conflitto non è niente Se il dibattito è ancora che ti parla nell'amore Mentre al look sti parola va sperando che tu sia Tu sei che l'amore che era sempre già aspettato Se ho da pete magica che fa muovere questa vita Se hai un copp'amore pure due fulammo insieme E così il mio sogno sarà una bella realtà Di lunga bozza ma così con mavo due Solo in dall'anamati amici niente più Tu sei quella stazione che ha bloccato un treno Ed è quello mio che non riesce più a farti E' quello che voglio I tuoi occhi sono stelle che mi donano armonia Che guardarle è come se stessi studiando astrologia Sei tu che mi porti via lontano dalla nostalgia Tu sei quella malattia che salverà la vita mia Il tuo nome e la risposta si manda un mando Perché a chi mi riesce non darei che cagli voglia te Tagli incisare in dall'anamati ma così tanta parte Perché a chi mi porti via lontano che mi porti via lontano E lunga bozza ma così con ma vo due Ti sembra che mi porti via lontano che mi porti via lontano Perché a chi mi porti via lontano che mi porti via lontano E69 E56 E56 E Rust E55 E23 non ti possa ma grazie anche il video grazie allora devo leggere questo messaggio che mi hanno mandato da Sant'Antimo allora Francesco da Sant'Antimo ti fai molti complimenti a Pino Alfieri grazie Francesco e Francesca e poi un complimenti anche a Jenny Forte grazie Francesco Pino Alfieri vai fortissimo grazie Francesco ci stanno seguendo anche da Sant'Antimo perché sono i miei paesanti è il tuo paese Sant'Antimo anche un abbraccio alla parte mia tutta Sant'Antimo mi ricordo allora Pino adesso ci fai un po' di relax facciamo un cantano a lui e presentiamo l'altra ospedale a dopo Maurizio Maurizio caro Jenny Jenny si è sfrenato un po' si è sfrenato un po' è un buono così ok bravo senti adesso ci fai ascoltare Sino Parocchia sicuro? vediamo bene la scaletta ok bravo si vai regia Sino Parocchia Sino Parocchia Sino Parocchia Sino Parocchia che si è sfrenato un po' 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 che aspetta un po' Ricordato una sicurezza non puoi capire te faccias si è sfrenato un po' e a casa квартиra che si è sfrenato un po' si è sfrenato un po' manca questa mattina affittata, sto riloge apprezzuttato ogni volta che ti vede, quando la balla si inventa si nuve l'occhio, c'è circa la sigaretta una barzelletta, si è diventato tu si nuve l'occhio, hai tutte cose a trucca si nuve il bufone, un po' bastu tic toc ti spai le pose, la trucca te da gas tu stai baiata, non pu' fa manca spesa questa mattina affittata, sto riloge apprezzuttato ogni volta che ti vede, quando la balla si inventa si nuve l'occhio, c'è circa la sigaretta una barzelletta, si è diventato tu si nuve l'occhio si nuve l'occhio autore e arrangiatore Vincenzo Ippolito l'ha scritta questa canzone, che lo salutiamo con affetto ciao Vincenzo, la voglio dedicare a tutti a tutti i pericchiuti bravo, bravo, bravo a tutti i pericchiuti allora ci sta un saluto da saluto da chi? da Soccavo si? si chiama Vincenzo dice grande Jenny Forte salutiamo tutta Soccavo un saluto da tutta Soccavo via Pomeo, Rione Traiano e un saluto a mia zia da Rione Traiano anche la salutiamo anche Carme da Soccavo con affetto con affetto adesso facciamo entrare la seconda ospite si allora andiamo a presentare signore e signori Anna Conte eccola qua eccola qua buonasera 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 tutto bene tutto bene come state voi? andiamo avanti andiamo bene, grazie volevo fare un saluto e una prestacuarigione a Mena grazie che la salutiamo a Mena e volevo ringraziare l'associazione Napolet l'agenzia Napolet l'agenzia Napolet ok Anna cosa ci fai ascoltare? allora vi faccio ascoltare due pezzi miei e una cover Numutucca il primo pezzo il primo pezzo cerco un ragazzo che è l'ultimo che è uscito e potete trovare benissimamente su Youtube anche il video di Numutucca e poi una cover di Giuseppe Tanasio ah bello complimenti ok allora signore e signori Anna Anna Conte grazie grazie come se vuoi spiegare quando nemmeno il tuo cuore trova forze parlare senza pietà nuva secchina e fuci ma come se vuoi non capire non te ne accorge che manco bene adunse borca ta n'a scusa che m'adratate non adupo o gacca che non a già va tu non mi sei careta e non mi sei fa provare che la gasserva sta vemi raffate s-o dèvandata così non mi ducca sono Anna per te non chiamarmi più nemmeno amore faccia detta come fai tu con me e c'è chi te lascia sempre su una chi ha niente non mi aducca non te voglio vasa non giura che stai chiede peccata dimmi che puoi parlare se non sai che giura stai alluccando e non ci può pensare caso anche io te la sa non si può continuare addirittura stimana ma vuoi parlare lascia ma sta vai sulle vence così stai scema mo se ne va si a me ce viene rispietta ma perché non mi hai saputo capire non mi ducca sono Anna per te non chiamarmi più nemmeno amore lancia come fai tu con me e c'è chi te lascia sempre su una chi ha niente non mi aducca non te voglio vasa non giura che stai chiede peccata dimmi che puoi parlare se non sai che giura stai alluccando e non ci può pensare caso anche io te la sa lumea ducca non te voglio vasa non giura che stai chiede peccata dimmi che puoi parlare se non sai che giura stai alluccando per un gioco vasa che stai alluccando non mi ducca non mi ducca grazie grazie veramente bella veramente grazie allora come sta procedendo il lavoro stiamo ingranando si si mi ero presa un attimino una pausa ma stiamo ricominciando ci siamo da quanto tempo ho iniziato che avevo quei 12 anni più o meno però diciamo sono entrata proprio nel mondo più o meno sui 14-15 anni conosco bene tuo padre perché tuo padre è un grande tuo pubblicista è una persona squisita e poi ci tiene molto a te e molto alla tua carriera che sceglie sempre le cose giuste lo ringrazio speriamo che vada tutto bene te lo auguriamo con tutti i cuori adesso ci fai ascoltare il secondo brano come cerco un ragazzo cerco un ragazzo genio hai sentito cerco un ragazzo sì Anna Conte Anna Conte vedo che la gente si innamora ma a me non mi succede chi è capo vero mi piace se mi sa fa amore non è mica colpa mia c'è come vuole sia forza non ce ne stanno chi non teneva niente chi l'era è prepotente e a me vanno a capità cerco un ragazzo bello e affascinante e preferibilmente c'una cosa in sorte l'amore è bello quando tutto si può far chi sa contento non sa fa felicità cerco un ragazzo bello ma carnal ma che quando lo merito mi tratte male perché la perfezione vado vado stanca voglio un ragazzo bello che ce sa papà cerco un ragazzo giusto un giusto un chiovere fa sulle panne vedo che pure che la compagna è brutta già la tua sbagliate pensa e si pensa e pensa forza sono chi che sono troppo sbagliate forse non lo so cercare c'è un navigatore potrò come voglio chi l'è troppo perfettino chi l'è non credino e non mi posso fidare cerco un ragazzo bello e affascinante e preferibilmente che una cosa è sorta l'amore è bello quando tutto si può fare chi sa contente non sa fa felicità cerco un ragazzo bello ma carnal ma che quando lo merito mi tratte male perché la perfezione vado vado stanca voglio un ragazzo bello che c'è sa papà cerco un ragazzo giusto un che ho vero su l'amore cerco un ragazzo bello ma carnal ma che quando lo merito mi tratte male perché la perfezione vado vado stanca voglio un ragazzo bello che c'è sa papà cerco un ragazzo giusto una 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 vera va su la me cerco un ragazzo giusto una che ho vero qua su l'ho per me grazie brava, bravissima grazie, grazie senti, chi l'ha scritta questa canzone? ricordiamo anche gli autori Rolando Lira io me l'ho cresciuto Rolando Lira e Alessandro Scambati pure al maestro Scambati buonasera io sono nata anche con loro Alessandro, Nino Ronaldo io era piccolino quando ho incominciato a cantare però che scrive una cosa stupenda stupenda veramente che lo saluto con tutto il mio cuore anche al suo papà niente, allora adesso noi facciamo cantare una canzone a Jenny e poi rientri va benissimo va bene? ci puoi ascoltare l'ultimo brano? va benissimo, così ascolto anche io ok, grazie allora, caro Jenny sì cosa ci fai ascoltare? me lo so innamorato me lo so innamorato vai regia vai regia chi l'ha scritto? allora gli autori Nino Colino e Arranciamenti Peppe Migliaccio ci dobbiamo ricordare sempre gli autori e gli arranciatori perché se no si incazzano ok? va bene vai regia vai regia quando ti invagace conoscimmi in te stesso quartiere ci siamo cresciuti tutte le sere a coppia con uno guarda me rio questo cuore mi mancavo curaggio e parole per te dicere in faccia che ti voglio bene se una femmina non si creatore ne sapevo che proprio per te non ne l'appusci e te regala vita mini ma sono innamorato vivi su le te ma raguando dimmi te volevo fa sapere te dele di indovare se muore vete ma sono innamorato spuse le bombe fra mille innamorate ma ci si chiudate e ti mette sicuro tu che tiena sta ancora siamo veduti che tiena quanta volta la c'ho immaginata la chiesa e la casa non figlio con te mi conoscerà sempre tu sai insieme a me non puoi chiamare mai finalmente questo sogno mi avverato mi sono scendato in da felicità quanta amore che ti voglio dopo un mese sia più per la realtà non è innamorato e te regala vita mini ma sono innamorato vivi su le te ma raguando dimmi te volevo fa sapere ma sono innamorato spuse le bombe fra mille innamorate ma ci si chiudate e ti mette sicuro tu si che tiena sta ancora siamo veduti ma ci si chiude HA la canzone ma ma si ma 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 sono ammurato l'autore Nino Golino e Arraggiamenti di Peppe Migliaccio che li salutiamo con affetto le tue canzoni che voi le possono trovare? allora su Youtube Youtube Music Amazon, Sputify, Apple Music sape tutto questo hanno girato e girato si giustissimo ora signore e signori Anna Conte perché ci sono tanti messaggi che sono arrivati si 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 c'è una signora buonasera a tutti voi un abbraccio forte da San Marcellino ad Anna Conte saura a tutti gli amici di San Marcellino a tutti i miei parenti poi salve vorrei salutare i miei complimenti ad Anna Conte per la sua meravigliosa voce e la sua bellezza forza Anna sei tutta la nostra forza grazie bene dal tuo fratellino poi c'è un'altra ancora un attimo solo eccolo qua ciao Anna sei la persona più stupenda che io abbia conosciuto complimenti per la voce ti stimo tanto ti voglio un mondo di bene sei splendida dalla tua cognatina grazie allora questi qua che hanno mandato i messaggi dobbiamo dire che tu canti e ti devono chiamare anche a fare le feste come? non solo a fare i complimenti esatto che i parenti servono anche a questo eh no fortunatamente è una famiglia che mi supporta sto scherzando sto scherzando poi ti ti fai saluti una signora da dal vomero si chiama Gersomina ciao complimenti Anna bella voce sei stupenda dal vomero Napoli grazie un bacio a Gersomina un saluto a tutti gli amici di Avesse un saluto da San Marcellino un saluto anche ai miei parenti un saluto anche da Salerno si chiama Antonio grande Anna bellissima voce e un saluto a Genni Forte un saluto a tutta Salerno ok Salerno è bellissima cosa ci fai ascoltare? mi faccio ascoltare come ho detto prima la cover di Giuseppe Anasio ma faccio nata vita ma faccio nata vita complimenti Genni grazie Anna Conte fin dall'occhio lì è già tutta che il capo non c'è sta che soffri a prima volta non mi ero abituato e mo' da già perduta e notte sto scegata ho pensi e non c'è faccia o meglio con me stessa ma se tu ma volissi ancora insieme a te non c'è tornasse più tu ti pensi che se amore sta lontano a te sto male a mano i giorni ma ma ti ha passato ci metto tutte e forze poi ti cancellà sempre in poco a poco si sente una canzone non c'è non ci avanzà ma metto contro si devo cerca non passo più in quei posti ando sicuramente non ti può fare male è troppo poco tempo che sto senza te e non ti voglio chiamare che è ancora parte di me ma ti prometto sì ma sento il telefono e l'oretta mi vuole ma faccio una vita e non mi vieni più ma non c'è scordare il vaso e la camera di tu ma fermo solo quando è un coppio bello vero non ti sento più non c'è stai solo tu tu forza non ma grida ma sto facendo vera non parlo con nessuna rimane questa storia che in mezzo a via mi ferma se devo me domanda la riga è meglio guarda visse rinda all'occhio non mi importa più tu pensi che se mora sta lontano da te sto male ma due giorni poi andiamo a sa ci metto tutte le forze sapete cancellare se fanno poco a poco si sente una canzone non faccia pensare ma metto contro il cuore si devo cercare non passo più in quei posti tanto sicuramente tutto può far male è troppo poco tempo che sto senza te e non ti voglio chiamare ancora avanti a me ma dovrò un vento si ma si sente un telefono e l'oretta ma voda ma faccio la tua vita e non va bene più ma già scorda nei passi da un erato tu ma ferma sulla quanta coppa bella vera non ti senti più non ci stai solo tu non ci stai solo tu ma faccio la tua vita e non va bene più ma già scorda nei passi che ha un erato tu ma ferma sulla quanta in coppa bella vera non ti senti più non ci stai solo tu complimenti grazie mille è stato un vero gratissimo piacere senti ci sono dei saluti del signor Carmine Frugiglio bravissima Anna Conte dolce e grande professionista ci rivediamo presto un saluto a tutti voi in studio e al signor Babie grazie Carmine grazie Carmine ciao Carmine grazie buonasera è stato un piacere è stato mio di averti qua in compagnia con noi e ci vediamo alla prossima ci sarà un'altra trasmissione con molto molto piacere ti chiameremo va bene? ciao Jenny ciao Anna buonasera ciao ciao grazie ecco qua ok Jenny adesso fai film me la vedo io non ti preoccupare ok bella e perfetta bella e perfetta con il video ok vai regia bella e perfetta con il video allora arrangiamenti Peppe Migliacci e l'autore Nino Colino bravo bravo grazie a me i jeans more quando te pensi quel profumo versace lo sai che mi piace anche a me piezza tutte e femmina si tu a guaglione che può fare per me sensuale e dolce come a te tu me stai facendo sciambazzi bella e perfetta Perfetta, non tiena, non diverta, senza rusezza si capa si arrebuta Afascinante, fisico-attraente, non so turmenta la nata vedeva che a spuggea D'amme mezzolata se inieta vasa, rindamme inieta putena da cosa, amosi tutta vita a me Perfetta, ma tu non m'arrai retta, ma quando dieci, magari vedeva che a spuggea Te voglio chiamare Perfetta, non tiena, non diverta, non diverta, non diverta Perfetta, non diverta, non diverta, non diverta Non mi faccio aspettare, io ti voglio assaggiare Non accetto rifiuti stasera da venga a pigliare Mie zia tutte femmine si tu A guaglione che può fare per me Sensuale e dolce come te Tu ma stai venga si arrebuta Bele perfecta, non tiena, non diverta Senza ruseta si capa si arrebuta Afascinante, fisico-attraente, non so turmenta la nata vedeva che a spuggea Da me mezz'ora, ti assegni e ti vedeva che a spuggea Ti voglio assaggiare Dammi mezz'ora, ti assegni e ti vedeva che a spuggea Ti voglio assaggiare Grazie, grazie Bello e perfetto Bello e perfetto Il bello della diretta Il bello della diretta Bravo, bravo Jenny Allora, bella e perfetta La tua è Rino Colino e Raggiamenti e Peppe Migliaccio Allora c'è ancora un altro saluto per Anna Conte Una voce incantata Sei straordinario, che la salutiamo se n'è andata Poi c'è un saluto per te Jenny Complimenti, sono belle le tue canzoni Vai sempre avanti Sì E non fermarti mai Grazie Da Sunta, Sunta dei quartieri Ciao Sunta Saluto a Sunta Ok Adesso andiamo Gli presentiamo di nuovo Pino Alfieri Eccoci qua Eccoci qua Eccoci qua Dammi il microfono No, scusami, scusami Eccomi Allora, prima che canta Pino Alfieri Se gentilmente mandate il video Del nostro caro maestro amico Franco Morino Ah sì La vita è bella Perché c'è sto mare Perché c'è sto sole Perché c'è stai tu Oh Davide è bella Davide è bella Davide è bella Davide è bella Non lo so Grazie a tutti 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 Enzo Grazie a tutti Sono Grazie a tutti E a tutti E a tutti E a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti E a tutti E tu E a tutti Grazie a tutti E a tutti E a tutti E a tutti E tu E a tutti E a tutti E a tutti Grazie a tutti E a tutti E a tutti E a tutti E tu E a tutti E tu E tu E a tutti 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 E se E tu E tu E a tutti E a tutti E tu E tu E a tutti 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 E tu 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 E tu